5, 4, 3, 2, 1, vai! e sfiora sinistra 5, 40, diventa dopo 30, tornante destro, per sinistra 3, pieno, e 4, destra 6, lascia 60, imposta destra 5, doppia piena, 60, destra 7, 40, sfiora sinistra 5, lascia, e diventa sfiora 4, secca, 60, no, destra 4, e sinistra 3, occhio! per no, destra 3, vai, piena, e sinistra 7, destra 6, 60, occhio, sinistra 3, per destra 3, vai, 70, vista, no, destra 4, per sfiora sinistra 4, occhio, per destra 3, occhio, per sinistra 3, vai, piena, per destra 5, piena, 60, sfiora sinistra 4, occhio, secca, per destra 3, occhio, e sfiora sinistra 3, vai, piena, 60, destra 7, 60, destra 6, 70, sinistra 6, frena 60, tornante sinistro, e destra 5, tripla piena 50, sinistra 6, 80, e ritarda di 70, e al cartello vuoto, destra 4, quasi piena, lascia 70, imposta sinistra 5, pieno 60, imposta al palo, destra 4, quasi piena, 60, destra 5, secca 80, tornante sinistro, per destra 6, 40, sinistra 4, quasi piena, destra 5, piena su dosso, per sinistra 7, 60, sinistra 2, e destra 3, vai lunga, lascia, a fine ringhiera 70, destra 5, pieno, 70, no sinistra 3, vai, no sinistra 3, vai, 750, sinistra 2, veloce, 2, veloce, 70, sinistra 6, 50, sinistra 1, per destra 4, 70, sta in mezzo, sinistra 4, vai, veloce, piena, 70, no destra 4, occhio, per sinistra 5, piena, 50, pizzica destra 6, per sinistra 6, per destra 6, piena 80, sfiora, sinistra 5, secca, 50, no destra 5, piena, 70, sacrifica, sinistra 2, 2, e destra 1, lascia, 60, destra 4, occhio, 70, imposta, sinistra 4, imposta, sinistra 4, bravo, eh, vice, 9,07, 9,07, ok, per destra 6, 80, sinistra 6, 70, inversione destra, inversione destra, 100, sinistra 7, 100, no destra 5, occhio, 80, sinistra 4, secca, 80, 5, per tornante sinistro, leva, 50, no destra 3, occhio, per pizzica sinistra 3, tornante destro, occhio interno, pizzica destra 3, pieno, per sinistra 4, pieno, 60, lascia, aspetta poco, sinistra 4, secca, piena, 70, destra 5, lunghezza, 50, per tornante sinistro, destra 4, 70, destra 5, 20, destra 4, sinistra 5, pieno, 60, no destra 4, secca, 70, destra 5, secca, i tubi, ritarda di 70, sinistra 4, occhio, per destra 3, occhio, lunga doppia, per sinistra 3, vai, pieno, 100 sinistri, sinistra 4, vai, pizzica, no destra 3, vai, 40, sinistra 4, secca, piena, per destra 5, e pizzica sinistra 4, secca, per destra 5, e sinistra 3, secca, 70, sinistra 6, piena, taglia bene, destra 4, 60, pizzica destra 4, occhio, per sinistra 4, e pizzica destra 3, e taglia sinistra 4, piena, 70, pieni, in fondo, destra 4, piena, fine rail, per sinistra 5, piena, e destra 4, veloce e lunga doppia, la seconda piena, sinistra 6, 80, sinistra 4, 70, sinistra sudosso, per tornante destro, no, tornante destro, no, 50, destra 4, per no, tornante sinistro, e sinistra 4, piena, e sinistra 6, lascia, 60, sinistra 4, secca, 70, sinistra 6, piena, 60, sinistra 5, piena, 80, cartellino, sinistra 5, piena, 70, albiri, no destra 4, 80, destra 5, piena, 60, sinistra 6, lungo, e ritarda di 70, al cartello sinistra 2, occhio in uscita, destra 4, piena, 70, sinistra 5, piena, doppia, e destra 7, per sinistra 4, secca, piena, 60, sinistra 6, secca, piena, 70, taglia destra 5, secca, 40, no, sinistra 4, secca, 70, destra 6, piena, 60, sinistra 6, piena, 70, taglia destra 5, secca, 80, 50, sfiora, sinistra 7, no, destra 4 secca, 70, gancia destra 3, occhio piano, beh, occhio piano, imposta sinistra 3, vai, doppia, occhio la seconda, 50, beh, sinistra 4, taglia destra 3, 50, sinistra 3 secca, occhio, 40, taglia destra 3, occhio per sinistra 3 secca piena, per taglia 70, sinistra 6 piena, 60, ritarda di 40, sinistra 4, Fizzica destra 3, occhio, 20, destra 1, e sinistra 3, occhio, destra 5, 70, imposta destra 4 secca, per sinistra 6, 130, vai, bravo Elvis, grandi, grandi